LACRIME Tu, ora, non sei più qui con me, a darmi il tuo amore, a rispecchiare il mio sguardo, a sorridermi con gioia e serenità, come una stella che brilla per me. Il mio cuore si stringe in una morsa di dolore, e la mia anima sussulta, i miei occhi guardano nel vuoto, e una lacrima li bagna, li nutre, li disseta, e la mia anima piange, e una lacrima non basta colmare il vuoto, e gli occhi sentono e aggiungono lacrime, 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 e lacrime abbondanti escono dai miei occhi, e scorrono sulle mie guance, sulla mia bocca, e lavano la mia anima, e lavano il mio cuore. E lacrime abbondanti escono, e escono come un fiume dai miei occhi, e portano via lontano il mio dolore, e io rivedo così ancora il tuo amore.